Gli ingredienti ci sono tutti: pioggia, una pista a me sconosciuta, la mia scarsa attitudine all'acqua e una 16ª posizione in griglia che di positivo ha gran poco. Cosa potrebbe mai andare storto? Forse così carico di più. E a complicare le cose la pioggia sta aumentando, per cui sarà ancora più dura di quanto preventivato. Non lo so, ma ha detto il 16. No, ma ha detto il 16, vado al max. Piccolo inconveniente di comunicazione, devo cambiare carta, ho capito male io il numero. Bene, parto sul lato non gommato, per cui dovrei avere un po' più di grip in partenza, per cui occhio al semaforo. Incredibilmente nessuna esplosione in partenza, per cui adesso devo cominciare a spingere. Ok, forse questa è stata borderline, però per una volta che faccio di sponda pure io, male non fa, no? Come detto, sarà una gara a chi commette meno errori e a sfruttare gli errori di chi sta davanti. Dai che il pilota davanti a me è andato lungo, prova a stare tutto esterno. E andiamo, sorpasso pulito portato a casa. Primo giro stranamente tranquillo, ma non mi fido di questa calma apparente. Adesso piove veramente tanto e si fa veramente tanta fatica a stare in pista, anche per la visibilità. Sotto questo punto di vista, nonostante io abbia la visiera scura, riesco a vedere abbastanza bene, ma soprattutto la visiera non mi si appanna come è successo in passato. Questo grazie al sistema di areazione del mio Zamp Helmet che permette un ricircolo ottimale dell'aria e al trattamento antifuoco interno della visiera. Sono incollato al gruppo davanti a me, per cui devo cercare di passarli prima possibile.
Devo trovare il modo di evitare il gommato in uscita dalle curve. Lì il kart comincia a patinare e addio trazione. Ma quello è Brigato che è uscito, dai che posso sfruttarlo come tappo per avvicinarmi. Push, dai! Oddio, sono esploso in due, tra cui anche Brigato che era partito alla grande. 2 posizioni recuperate e tutto può ancora succedere. Guardate quanta acqua tirano sui kart nonostante le gomme lisce, il che crea non pochi problemi di visibilità. Io quasi quasi un attacco lo provo al tonnantino. Ma no, perché? Sono arrivato al bloccaggio e sono finito per campi. Per fortuna sono riuscito a girarmi e a riprendere la gara, anche se è tutto da rifare. E l'errore di prima mi ha fatto piantare sul dritto, per cui il pilota dietro di me mi ha sverniciato. Ma non ci sto, devo subito rispondere. Mamma che incroci che abbiamo fatto, per una volta non ho avuto problemi di trazione e sono riuscito a riprendermi la posizione. E sto andando a prendere il gruppo di piloti davanti, vuol dire che ho preso le misure e mi sto abituando.
arrivato lo squalo! Se ti prendo ti acchiappo, zio vuoi! Ok, delirio d'adrenalina da gara bagnata, mettiamola così. Restando seri però vedo Brigato in difficoltà alla guida. Dai, due non colpo solo! Due non colpo solo! Oh, lo cazzo! Volevo passarne due, ma mi devo accontentare di uno solo, dai. Prendo e porto a casa. Adesso devo spingere per riprendere Brigato, ne ho veramente tanto di più. Andiamo a prendere Marco! Bravo! Così! Bravo, di piazza e con derezzo! Dai che andiamo a prendere Marco, dai! Mi farebbe mancare molto, per cui devo spingere. E alla prova dei fatti lo scorso giro è stato il mio best lap 49.0. Tenete presente che nei giri precedenti ho girato un secondo più lento. Non riesco a farli troppo bassi, ho visto di merda! Devo pensare al punto giusto dove passarlo. Qui l'errore lo si paga. Eccolo l'errore, ora o mai più. No, cazzo Marco, dai che l'ha visto, bravo! Dai che fa! Non è finita qui, provo a passarlo nei due prossimi tornantini. Ah, porca troia! Attenzione, che è successo? Oddio, ho fatto tutto da solo. Stesso punto di prima. Io ringrazio e porto a casa. Probabilmente si è distratto per via delle bandiere gialle. Cosa? Due giri? 2 giri alla fine. Ho fatto del mio meglio, per cui cerchiamo di portare a casa la gara. Nah, sono arrivato un pelo lungo, devo rimanere concentrato.
No! No! Devo tagliare la pista! Ok, non so cosa sia successo. Rivediamo il tutto. Ho fatto esattamente la stessa traiettoria di prima, soltanto che adesso mi si è bloccato il posteriore. Probabilmente un mix tra una frenata di poco più decisa e le gomme sporche dovute all'uscita di 2 curve prima. Tant'è che mi ritrovo dietro le barriere sulla terra, impossibilitato a tornare in pista normalmente. Intravedo un varco nella recinzione per cercare quantomeno di stare in gara e poter finire, ma così facendo taglio una parte di pista abbastanza importante. Ovviamente non l'ho fatto di proposito, ma di sicuro mi beccherò una penalità veramente salata. Sarà dire che ho fatto veramente un numero a controllare il kart in quel frangente. Finalmente, ultimo giro, devo rimanere concentrato. Ho già che mi beccherò una penalità da chilo, però era l'unica cosa che potevo fare per rimanere in gara. Sono fatto lungo. È andata così, sono curioso di vedere che cosa succederà. Magari quello se ne è accorto, se non dorme, che ho tagliato la pista, vabbè. Cazzo, avrei fatto top 5 e potrei rimanere sempre in top 5, attenzione. Top 5? Mi sa che me ne daranno di più di 5 secondi di penalità, ma almeno sono onesto e non faccio il furbo. 29. Credo proprio che questa gara sia stata forse una delle più dure a cui abbia mai partecipato. Se non ricordo male è dal 2018 che non uso i rental sotto la pioggia e la mia poca esperienza con questi kart si è vista in maniera palese. Tutto sommato poteva andare peggio, ok, il taglio l'ho fatto senza ovviamente farlo di proposito perché ovviamente sono arrivato lungo come avete visto, per cui non voglio polemiche. Sono stato penalizzato il lunedì successivo alla gara, per cui da quinto che ero dopo il taglio sono stato retrocesso in 10ª posizione, dove tra l'altro stavo per concludere la gara normalmente senza quell'imprevisto. Per quanto riguarda la classifica, al giro di boa della stagione sono in seconda posizione nella categoria over 80 a 3 punti dal leader. Vi dico soltanto che la top 5 era chiusa in 8 punti, per cui può succedere veramente di tutto e sinceramente sto facendo un pensierino anche alla categoria Pro, perché mi trovo in terza posizione
anche se so che durerà veramente poco, perché dalle categorie bronzo e silver stanno venendo su tutti i piloti del NAC Team, che tra l'altro hanno corso da poco anche le Saudi World Final in quelle di Lonato, e sono veramente fortissimi, sono forse i piloti più forti di tutto quanto il campionato, per cui cercherò di rimanere lì intorno alla terza posizione anche nella categoria pro, ma sarà molto dura. Il prossimo appuntamento sarà il 12 di settembre in quel di Jesolo, pista che conosco abbastanza bene, al contrario di Pomposa, e dove cercherò di fare il colpo grosso, perché lì veramente, se riuscirò a correre di sera, posso dire la mia, perché quello che ho fatto alla 24 ore me lo ricordo ancora bene. Per quanto riguarda il canale, ci vediamo domenica prossima con Inside Racer, dedicato ovviamente a Pomposa per quel poco che si può fare, magari vi darò qualche tips e qualche consiglio per quanto riguarda la guida sotto la pioggia. Mi prenderò 2 settimane di tranquillità, 2 domeniche di tranquillità. Comunque state tranquilli, uscirà lo stesso qualcosa, per cui non vi preoccupate, e seguitemi anche su Instagram, perché andrò a pubblicare man mano anche qualche reel simpatico o comunque qualche chicca particolare. Per questa prima parte di stagione è tutto, spero vi sia piaciuta. In tantissimi mi state chiedendo informazioni per quanto riguarda il campionato, ovviamente come sempre in descrizione trovate tutti i link del caso, sia dei social che al sito, e potete contattare direttamente Marco e la sua banda, che organizza in maniera veramente perfetta tutto il campionato. Se vi è piaciuto questo video lasciate un like, attivate le notifiche ed iscrivetevi al canale. Vorrei arrivare ai 2500 iscritti per settembre, in modo da poter arrivare alla parte conclusiva dell'anno con un bello slancio per magari arrivare ai 3000 entro fine anno. Sarebbe veramente qualcosa di clamoroso. Passate da tutti i social che trovate in descrizione e noi ci vediamo domenica prossima per un nuovo video, sempre qui solo da Max. Bye bye!